va bene no ma io sto bene ma scherzi c'è l'hotel italia prima dell'hotel italia prima dell'hotel italia questa l'hotel italia vai verso una caprino sulla sinistra c'è una partizia il tag anche mio fratello l'ha preso l'ho messato, lui che me l'ha detto l'altro non l'aveva volto con l'Italia la voce qua Guarda, guarda. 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 Guarda, guarda.